Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, le principali notizie di questa edizione. Sabato da bollino rosso sulle strade siciliane e il casello di San Gregorio diventa un crocevia fra chi va verso il mare e chi in vacanze e chi torna a casa ammaliato dalla Sicilia. 3 ore di fila per imbarcarsi a Messina verso la Calabria, separate in vari flussi le auto in transito per evitare di incidere sul traffico cittadino, 11 le navi impegnate per garantire la traversata dello stretto, situazione migliorata nel tardo pomeriggio. E si abbandona l'isola dopo le vacanze anche in treno. Da Palermo è partito uno dei 2 Sicilia Express che riporta gli isolani verso il nord Italia. In questo modo, dicono i viaggiatori, risparmiamo centinaia di euro rispetto al costo dei voli. L'eruzione dell'Etna. Dopo Biancavilla, anche Adrano vieta di avvicinarsi alle colate oltre i 50 metri. Obbligatorio farsi accompagnare dalle guide. E ancora giallo sugli spari nella notte nelle campagne di Scicli nel Ragusano che hanno ferito un pastore, ancora in gravi condizioni. Cresce la tensione e il comune chiede sicurezza. Se ti togli il reggiseno ci fai contenti, denuncia social di una ragazza siciliana che si è sentita rivolgere questa frase da un tecnico prima di un attacco alla testa all'Umberto I di Roma. La bubumania, il pupazzetto cinese, l'ultima ossessione dell'estate. Abbiamo sentito i catanesi, una moda per i giovani, i più grandi preferiscono regalare ai bimbi le bambole di una volta. Calcio Serie C, Catania domani al Massimino per la prima col Foggia, Lo in campo dal primo minuto, il Trapani gioca a Casarano, il Siracusa lunedì a Salerno. Bentrovati, fine agosto che si avvicina, dunque sabato di controesodo sulle strade siciliane, code al casello autostradale di San Gregorio e molti incolonnati di buon mattino per andare al mare ma anche per tornare a casa portandosi la Sicilia nel cuore. Tonino De Mana. Auto incolonnate di buon mattino, chi per rientrare dalle vacanze con destinazione gli imbarchi di Messina, chi per godersi una giornata al mare. È il casello autostradale di San Gregorio, snodo cruciale per la viabilità della Sicilia orientale, l'osservato speciale per ogni esodo e controesodo. Il penultimo weekend di agosto, contrassegnato dal caldo e da temperature superiori ai 30 gradi, è un forte richiamo per le località balneari della Riviera Ionica. Dove siete diretti? A Fiumefreddo. A Giarre, a Marre. Toianni è fantastico, acqua pulitissima, bellissimo. Giardini. Taormina. Chi parte lascia il cuore in Sicilia e commenti lusinghieri. Bellissima, non c'è un'isola così bella. È una bella regione, molta cultura, molto turismo. Da dove provenite? Da Napoli, Quanti giorni siete stati in Sicilia? una settimana, Cosa vi è piaciuto? tutto, Cosa non vi è piaciuto? niente, Quanto avete mangiato? tanto, Quanti chili avete preso? 3 o 4. Tra sorrisi, propositi e saluti troviamo una voce fuori dal coro. Purtroppo a malincuore sto andando in vacanza. Perché a malincuore? Perché domenica gioca il Catania e io non ci potrò essere. E del Catania dello Sport parleremo ovviamente alla fine del nostro telegiornale. Intanto attesa di circa 3 ore per imbarcarsi a Messina verso Villa San Giovanni. Questo fino al tardo pomeriggio di oggi, poi la situazione è lievemente migliorata. Nel secondo giorno di controesodo l'attesa è diventata anche superiore a quella registrata ieri, tanto che è stata attivata la fase 4 del piano viario che prevede di dividere i flussi di traffico per non creare ulteriori ingorghi in città. Nella tratta fra Messina e Villa circolano nella giornata di oggi 11 navi, le 7 della Caronte con la frequenza di 15 minuti fra una corsa e l'altra, circa mezz'ora invece per le 4 navi della Blue Ferries. Tempo di ritorno anche per i siciliani che abitano al nord e scelgono, anche per risparmiare, il treno e il Sicilia Express. Siamo stati alla stazione di Palermo, lacrime miste a sorrisi, giovani e meno giovani che lasciano l'isola dopo le vacanze. Marco Gulla. Studenti, lavoratori, giovani e meno giovani, vacanze finite, si torna a casa e a causa anche del caro voli si ritorna in treno con il Sicilia Express che oggi pomeriggio è ripartito verso il nord Italia dalla stazione di Palermo. Sono state vacanze rilassanti, adesso vedremo il rientro, sempre un po' triste però vabbè.
In molti hanno scelto di tornare con il Sicilia Express proprio per bypassare il caro biglietti aerei, anche 500 euro per un volo verso Milano o Torino. Guardando i prezzi dell'aereo erano intorno ai 400 euro che avrei dovuto pagare. Per cui mia nipote mi ha detto di questa opportunità e non le nascondo che mi piace rifare questa esperienza perché l'ho fatto quando sono andato via. Anche per il caro prezzo dei voli, che costavano molto, e quindi ho visto che c'era l'offerta e ho preso questo treno. È la prima volta. Che vacanze sono state? Bellissimo. Dove sei stato? Sono stato a provincia di Agrigento. Bellissimo, mare, amici e serate. Ovviamente tranquilla, il ritorno nella mia città, è normale che sono vacanze rilassanti e anche comode anche. Abbracci, gli ultimi consigli, qualche lacrima che scende. I minuti prima di ripartire sono sempre quelli più dolorosi per chi deve lasciare la propria terra. Che Sicilia lasci? A confronto dell'anno scorso con l'acqua nella provincia di Agrigento abbastanza bene, però il resto piena di turisti. Vedo che le cose non cambiano. Ho visto una città abbandonata a se stessa, sporca, il verde veramente inesistente perché non è assolutamente tenuto bene. Non può mancare il pacco siciliano, è il consiglio di una mamma alla figlia. Di non mangiare tutto, nel senso che lasci pure qualcosa anche per gli altri. Il Sicilia Express riparte in orario alle 15:42. Buon rientro e arrivederci. Dopo Biancavilla, altri comuni della fascia pedemontana dell'Etna, come Adrano ad esempio, hanno deciso di adottare l'ordinanza di limitazione dell'accesso alla zona sommitale del vulcano adesso in eruzione. Sentiamo Orazio Longo. Etna da vedere ma con cautela. Dopo l'iniziativa di Biancavilla, anche altri comuni pedemontani hanno deciso di applicare l'ordinanza che regolamenta l'accesso alle quote sommitali. Un provvedimento resosi necessario dopo gli aggiornamenti dell'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia relativamente all'avanzamento del fronte lavico, confermato dalla Protezione Civile con un livello di preallerta giallo. Tra i paesi aderenti all'invito del prefetto di Catania, che ha sensibilizzato le amministrazioni territoriali ad adottare opportune fasi operative di mitigazione del rischio, soprattutto in presenza di escursionisti in quota, anche il comune di Adrano. Prego tutti di prendere visione dell'ordinanza, attrezzarsi e naturalmente farsi seguire da quelle che sono le nostre guide esperte. L'Etna è un patrimonio, dobbiamo salvaguardarlo da un lato e dall'altro dobbiamo stare molto attenti. Per tutti coloro che in questi giorni quindi si avviano verso il vulcano, ricordarsi di mantenere una distanza maggiore di 50 metri dal bordo della colata lavica, con obbligo di non avvicinarsi. È possibile effettuare escursioni solamente se accompagnati da guide alpine o vulcanologiche che, al ricevimento di variazioni dei livelli di allerta, dovranno sospendere l'escursione e rientrare in sicurezza. Il numero degli escursionisti non dovrà mai superare il rapporto di 10 persone a guida. L'inosservanza è punita con l'arresto fino a 3 mesi o con un'ammenda fino a 206 euro. La Federalberghi annuncia sanzioni per chi ha comportamenti discriminatori. L'associazione condanna così la vicenda avvenuta a Ragusa, dove a una turista israeliana è stata negata la prenotazione in un albergo con il pretesto della guerra e delle sofferenze a Gaza. Cambiamo argomento, è ancora grave il pastore ferito a colpi di pistola stanotte nelle campagne di Scicli, nel Ragusano. Le indagini sono in corso e in città cresce anche la tensione a seguito pure dell'omicidio del bracciante straniero di qualche giorno fa. Il comune chiede una maggiore sicurezza. Veronica Barbarino. È ancora grave, il pastore di 45 anni è rimasto ferito da un colpo d'arma da fuoco nella notte nella campagna di Scicli. Da Contrada Fondoliva, l'uomo colpito da un proiettile che gli ha provocato un foro di entrata e uno di uscita è stato soccorso e trasportato d'urgenza all'ospedale Maggiore di Modica, dove è stato sottoposto a un delicato intervento chirurgico. Sul luogo dell'agguato i carabinieri di Modica, che stanno indagando a tutto campo. Un clima pesante per la città, già scosso pochi giorni fa dal ritrovamento senza vita di un lavoratore agricolo straniero di 34 anni, vicino a Cavadaliga, zona riverasca di Scicli. Dal comune arriva un forte appello.
Non possiamo accettare che la nostra comunità viva sotto la minaccia della violenza. Lo Stato deve garantire sicurezza e giustizia. L'amministrazione comunale chiede quindi più controlli nelle aree rurali e periferiche e ribadisce la piena fiducia nelle forze dell'ordine e nella magistratura. La sicurezza, concludono, è un diritto primario e non negoziabile. Adesso la vicenda di una giovane siciliana che studia a Roma e che ha denunciato sui social il comportamento poco professionale e offensivo di un tecnico che in ospedale durante un esame radiologico alla testa le avrebbe detto: se ti togli il reggiseno ci fai contenti tutti. L'Umberto I di Roma ha aperto un'indagine interna. Giusy Lazzara. Va al pronto soccorso del Policlinico Umberto I di Roma per una forte emicrania che non passava nonostante i farmaci. Scossa e preoccupata, Marzia Sardo, catanese che vive e studia a Roma, sta per fare la TAC quando un tecnico del reparto di radiologia. Ingenuamente gli chiedo: ma allora quindi devo togliere anche il reggiseno, perché il reggiseno è il ferretto? Lui professionalmente risponde: no, tanto è la TAC solo cranio, quindi si interrompe qua. E poi aggiunge, guardando i suoi colleghi, erano tutti maschi, guardando i suoi colleghi esclama felicemente: certo, poi se lo vuoi togliere ci fai felici tutti. La denuncia sui social diventa virale, il tam-tam sulla piazza virtuale divide fra chi minimizza e chi si indigna per l'ennesimo episodio molesto verso una donna. Questo è quello che dobbiamo vivere ogni giorno, questo è quello che dobbiamo vivere anche nei contesti che dovrebbero essere sicuri e professionali. La 23enne presenterà un esposto all'ufficio pubbliche relazioni dell'ospedale. Il Policlinico Umberto I di Roma ha aperto un'indagine interna per accertare che cosa sia avvenuto la sera del 21 agosto al pronto soccorso. Ci spostiamo adesso a Messina. È sotto controllo la donna di 74 anni ricoverata per un caso di West Nile, il primo in Sicilia. Soffriva però già di diabete e ipertensione. Francesco Triolo. Migliora, anche se rimane in prognosi riservata, la donna di 74 anni, ricoverata all'ospedale Papardo per un caso di puntura da zanzara West Nile, il primo a Messina. Le condizioni della paziente questa mattina, spiegate dal direttore del reparto di malattie infettive del Papardo, Antonio Albanese. È in fase di lento ma progressivo miglioramento, anche se la prognosi resta ancora riservata. Almeno per le prossime 48 ore. È più collaborativa, stamattina alla visita si presentava un po' più vigile e rispondeva alle domande, anche se ancora lamenta un po' di stanchezza, che è una cosa normale. Non ha avuto febbre nelle ultime 24 ore, speriamo appunto fra 48 ore di poter sciogliere la prognosi. La donna del quartiere di Ritiro si è presentata al pronto soccorso dell'ospedale Papardo con forte mal di testa e febbre alta, sintomi che accusava da giorni. I successivi esami di laboratorio hanno accertato l'encefalite e la positività al West Nile. La donna, che risiede in un'abitazione circondata dal verde e dove le zanzare proliferano facilmente, aveva anche patologie pregresse come il diabete e l'ipertensione, malattie che non sono la causa diretta ma possono aumentare il rischio di sviluppare forme più gravi della malattia, in particolare le forme neuroinvasive. Tra le più vulnerabili le persone anziane o immunocompromesse, che possono sviluppare complicanze neurologiche come meningiti, encefaliti o paralisi. La nave ONG Mediterranea, che sarebbe dovuta andare a Genova, ha comunicato al centro di coordinamento che ha cambiato rotta verso Trapani per lo sbarco di 10 migranti. La nave si trova nelle acque vicino Pantelleria, ma non ci sono le condizioni idonee per proseguire la navigazione. Gestione e raccolta dei rifiuti, spesso carente nella nostra isola, montagne di spazzatura. Alla periferia di Siracusa la denuncia dei residenti. Francesco Aloi. Forse non lo sapevate, ma a Siracusa, oltre al mare, ci sono le montagne. Sì, però di rifiuti. Eccone alcune. Qui siamo in periferia, nel quartiere Acradina. Siamo stanchi di questa situazione e ormai più di un mese non è possibile. Il fedore è una cosa esagerata. Fortunatamente non abitiamo qua, ma ci siamo sempre di passaggio perché ci abita una mia conoscente. Ma è sempre così, sempre.
cumuli di rifiuti ammassati qua e là che lievitano di giorno in giorno, per non dire di ora in ora. Oltre ai cattivi odori ci sono insetti e topi. La situazione è davvero critica e lo hanno segnalato in molti. Perché qui ci siamo persone che paghiamo onestamente la Tari e invece siamo circondati da tutta questa immondizia e da tutto questo disagio, come se fossimo al terzo mondo. C'è dappertutto, accatastata in ogni angolo di questo quartiere, topi, scarafaggi, insetti ovunque, ma il problema non è solo dell'inciviltà, siccome qua ci sono troppe famiglie, vorrebbero i contenitori quelli là grandi. I residenti chiedono una bonifica della zona, che però servirebbe qui come in altre aree della città. Quando la Tecra, che si occupa della raccolta rifiuti, ripulisce, dopo poco tutto torna come prima. Facile intuire che qui conferiscono molti siracusani che non pagano la Tari. E cambiamo decisamente argomento. Tutti pazzi per i Labubu. Nella versione originale è il pupazzetto colorato con i denti appuntiti che arriva a costare 400-500 euro, anche 20.000 per un pezzo da collezione. Abbiamo sentito i catanesi. È una moda per alcuni, per altri un fenomeno incomprensibile. Desiree Ferrito. Occhi furbi, un sorriso un po' malizioso, denti appuntiti e un corpo peloso e colorato. Stiamo naturalmente parlando dei Labubu, l'ultima ossessione dell'estate. Perfino Madonna, icona delle icone, ne ha voluto uno gigante sulla sua torta di compleanno. Il loro successo è un mistero. Non è adatto per i bambini. Perché? Perché lo vedo un po' come lignetto negli occhi. Io un po' malvagio. E con questi denti di fuori non spira fiducia. È una cosa inutile. Cioè, non è una cosa per divertirsi, è una moda che sta passando. Follia pura. Non amo collezionare pupazzi, però magari averne una a casa non sarebbe male. L'hai comprato? No, ancora no, però non lo so se lo comprerò. Fenomeno Labubu, cosa ne pensa? Mostruoso, non lo capisco cosa di bello. I miei figli ne hanno 2, 3, fanno... Non posso dire la parola, sarebbe troppo pesante, ma fanno schifo. A produrre la Pop Mart, azienda cinese fondata da Wang Ning, con un patrimonio di 26 miliardi, è il nono più ricco del mondo della Cina. In meno di 2 anni la sua società ha superato 2 colossi del mondo giocattoli, Hasbro e Mattel. Sono colorati. Sono colorati? Sì. Ma non è un po' bruttino in faccia? Un pochetto. Poco amati dagli adulti, adorati dai più giovani. Alcune VIP li appendono nelle loro firmatissime e costosissime borse. Nelle versioni originali un Labubu può costare anche 400-500 euro. Pezzi rari o da collezione costano fino a 20.000 euro. Lei si ricorda i cicciobelli? Quelli ci vogliono per i bambini. L'orso yogi. Che è sta cosa? Tu chiesti su tutti immagini dei cinesi, i pupi cinesi. Parliamo di teatro, applausi nel teatro gremito all'Efebo di Agrigento. Il coro lirico siciliano conquista il pubblico con Love Morricone. Sentiamo il servizio. Tutto esaurito al teatro dell'Efebo di Agrigento. Il coro lirico siciliano ha incantato il pubblico con Love Morricone. Un viaggio nell'universo creativo del genio delle colonne sonore. La melodia di Morricone in questa veste che è tipicamente firmata con lirico siciliano, Love Morricone, perché noi andiamo al nucleo proprio essenziale di Morricone, quindi all'anima proprio musicale. E sentirla riecheggiare proprio all'interno di questa pietra, di questo tufo che è stato utilizzato per la creazione dei templi, veramente acquisisce un qualcosa veramente di unico, proprio si respira il mito. Da Nuovo Cinema Paradiso a Mission, da Malena alla leggenda del pianista sull'oceano fino alle collaborazioni con Mina e Zucchero, un repertorio che ha emozionato e coinvolto. Siamo contenti e felici che la gente risponde e vuol dire che l'organizzazione ha funzionato, la scelta degli spettacoli è stata azzeccata. Una serata di musica, cinema e memoria collettiva che conferma Agrigento capitale di emozioni e cultura. Pausa, ci ritroviamo fra poco con la pagina sportiva.
ritrovati per la seconda parte del nostro telegiornale, il calcio in primo piano, il campionato di Serie C, esordio domani per il Catania che al Massimino ospita il Foggia di Delio Rossi Toscano, lancia Loi dal primo minuto. Fra i 21 convocati c'è anche D'Ausilio, il servizio di Francesco Triolo. L'attesa per l'inizio del campionato è sempre diversa, ogni anno sogni e speranze corrono dietro il pallone, sogni, speranze e passione che al Massimino domani sera saranno portati da oltre 15.000 tifosi, un debutto da partita che conta al di là dell'avversario, un Foggia ancora in costruzione affidato a Delio Rossi ma con tanti giovani, l'arrivo di Buttaro dal Palermo e del portiere Magro dal Verona proprio nell'ultima settimana prima del via. Questo mentre Toscano assembla il suo gruppo ormai da più di un mese, anche se deve fare i conti con squalifiche di infortuni, out Quaini e Martic, oltre Di Tacchio e Frisenna. La cosa più importante è avere l'approccio giusto e l'atteggiamento giusto domani, non dare niente per scontato, sarà una partita insidiosa. La difesa a 3 confermata, Ierardi, Di Gennaro, Celli, il centrocampo con qualche incognita per via delle assenze, si dovrebbe partire con Aloi, Casasola, Corbari e Donnarumma, i 2 trequartisti dovrebbero essere Jimenez e Ciccerelli con D'Ausilio che ha recuperato, così come Stoppa, senza dimenticare Lunetta, in attacco forte tra i convocati anche Rolfini, anche se Toscano dovrà valutare quanti minuti dargli. È una squadra che mentalmente sta crescendo e deve crescere, perché secondo me la testa farà la differenza in questo campionato. Dobbiamo cercare o all'inizio della partita o durante la partita trovare delle soluzioni giuste, perché ci sono dei calciatori che si possono anche adattare. Come detto saranno oltre 15.000 sugli spalti per chi resta davanti alla TV. Riparte la stagione sportiva anche di Telecolor con diretta stadio, 3 ore live dal Massimino con il racconto del match di Angelo Patanè, Carlo Breve e Marco Carli e interviste ai protagonisti in anteprima nel post gara, le analisi dei nostri inviati in studio, i messaggi WhatsApp, risultati e classifiche, in più i contributi social e il live streaming su siciliaweb.it. E primi appuntamenti nel campionato di Serie C anche per il Trapani e il neopromosso Siracusa. I Granata domani sera saranno ospiti del Casarano, altra neopromossa. Per il Siracusa invece impegno lunedì a Salerno. Sergio Colosi. Il battesimo delle neopromosse, l'ultima fase di mercato, la penalizzazione e la fideiussione. È soltanto la prima giornata di campionato, ma per Trapani e Siracusa vale più di una verifica di inizio stagione. I Granata di Aronica partono domenica sera da Casarano, trasferta dalle 1000 insidie. I pugliesi ritrovano la Serie C dopo 26 anni, record storico di abbonamenti e capozza ai limiti della capienza. Il Trapani penalizzato misura la sua forza a casa dell'ex Celiento. Il Menotto in classifica impone una buona partenza, ma non sarà facile. Nella formazione doppio trequartista Canotto e Fischnaller, dietro Grandolfo. Nel Casarano da Malcore e Chiricò, già decisivo in Coppa Italia, possono arrivare i pericoli maggiori. Il Siracusa, inserito tra i posticipi del lunedì sera, dovrà attendere altre 24 ore prima del suo ritorno in C. A Salerno senza gli squalificati Guadagni e Damian, il secondo in attesa del deposito del contratto. Torna in panchina Turati ma indistinta, tanti giovani della primavera. Le divergenze dell'allenatore con Ricci sembrano lontane. Perfezionato l'iter per la fideiussione integrativa, si attende solo l'ok. Mercato pronto a sbloccarsi, a partire dall'attaccante Capanni, dal portiere Bonucci e dagli ex pisani Frosali e Sapola. In una rechi a porte chiuse contro la Salernitana di Raffaele Faggiano, tra le favorite per la B, compito quasi proibitivo per gli azzurri. Valori tecnici distanti nonostante una difesa campana con alcuni assenti, compreso Anastasio, convocato Golemic in attacco inglese. Un'altra pausa per noi, ci ritroviamo fra pochissimo. È davvero tutto per questa edizione del nostro TG, grazie per averci seguito e una buona serata.